Allegria, delicata brezza, ventata di freschezza che tutti accarezza, impetuosa onda che giammai si arresta e ogni animo destra, giocosa mania che tutti accomuna e porta euforia. Si distendono i volti, si accendono gli occhi, si illuminano i sorrisi, danzano i corpi, tutto brilla di una sola scintilla, la mente non pensa, la tristezza scompare, il cuore si apre, tutto il mondo risplende di una sola magia, sei tu, amata Allegria.